Robin Gosens all'Inter a fare fatto, a fare ufficiale, allora un colpo di mercato anche improvviso da parte dei dirigenti dell'Inter, uno degli acquisti sicuramente più importanti in questa finestra di mercato invernale. Ne parliamo con Francesco Simoni, Otis 1907. Francesco, benvenuto su Passione Inter innanzitutto. Grazie mille e grazie anche per avermi ospitato. Allora, Francesco Simoni, youtuber, podcaster, blogger del mondo atalantino, lo trovate quindi come Otis 1907, vi lascio anche in descrizione tutti i link al canale YouTube e i suoi riferimenti. Francesco, io voglio farti quindi subito una domanda proprio sponda atalantina, perché sono curioso e siamo curiosi di sapere anche che cosa ne pensa in questo momento la piazza atalantina e anche la vostra community di questa partenza improvvisa di Robin Gosens. Allora, indubbiamente la cessione ha causato malumori, ma era una cosa abbastanza evitabile. La cosa sorprendente, secondo me, in questo caso è che i malumori sono di duplice natura, perché in verità la maggior parte dei tifosi non è così turbata dall'indebolimento, in quanto Gosens comunque non gioca da 5 mesi. Ci era stato detto che sarebbe rientrato probabilmente a metà febbraio nelle convocazioni, quindi l'idea di averlo di nuovo come l'anno scorso per quest'anno l'avevamo un po' tutti messa da parte. Sapevamo che comunque il giocatore poteva essere oggetto di mercato a giugno, quindi d'altronde se ci fai caso 5 esterni avevamo, quindi non è tanto quello. Sicuramente il fatto di averlo ceduto a gennaio, di averlo ceduto a una cifra che non è bassa, però effettivamente è molto giusta. Non viene pagato un disturbo, non viene pagato un sovrapprezzo. Insomma, non mi sembra una cifra figlia di chissà quale trattativa. Ha causato un po' di scontento, ecco, soprattutto quello. Dall'altra invece c'è chi invece proprio dice caspita, la cessione di un giocatore del genere che potenzialmente recuperato poteva essere, anzi aveva già dimostrato di essere un top player, è indice di indebolimento, però diciamo che al momento è prevalente proprio il fatto di averlo ceduto per quelle cifre a gennaio Sì. più che la perdita del giocatore. Chiarissimo, anche perché al di là del discorso Newcastle che si era presentato in questi giorni, in queste settimane, torniamo indietro di qualche settimana, non di tanto, le cifre accostate al valore di Robin Gosens sicuramente erano ben differenti. Allora io ti chiedo però, tra queste motivazioni, tra i vari malumori della piazza atlantina, c'è chi lamenta anche il fatto che sia stato venduto proprio all'Inter, quindi magari ad un club italiano con il quale comunque l'Atalanta è in lotta al vertice di questo campionato, si preferiva magari mandarlo all'estero oppure è un discorso che non circola? No, in verità c'entra anche quello, perché negli anni il rapporto tra Atalanta e Inter sulla linea del mercato si è consolidato parecchio, c'è la famosa cessione di Bastoni, ma poi ce ne sono tante di quel fumoso mondo delle plusvalenze che non è mai chiaro, i vari Bettella, Guelfi, Carraro, mi pare anche un paio di Primavera, quindi sai, quando la situazione non è chiara, poi il complottismo o la teoria un po' meno fondata prende il sopravvento, però logicamente il tifoso va anche di passione. Noi che invece ne parliamo in maniera oggettiva, è evidente che dobbiamo andare su un altro piano. Senza dubbio i buoni rapporti tra Zang e Percassi sono arcinoti, ci sono anche delle partnership commerciali extra-lavorative, quelle certamente avranno influito, ma come è nell'ordine naturale delle cose, però non si può pensare che sia solo una motivazione amichevole, ecco, ci sono state fatte delle valutazioni anche abbastanza complicate e il mix poi ha portato a questa operazione. Chiaro, Francesco, ti chiedo anche un giudizio tecnico. Io immagino che ormai in Italia saranno pochi quelli che non conoscono Gosens arrivati a questo punto, però tu che lo hai visto da vicino per l'Atalanta, che giocatore è stato e che giocatore è Gosens quindi? Allora, identificarlo è molto complicato perché Gosens arriva come totale sconosciuto Mm. e per un anno praticamente fa poco, complice anche la sfiducia che c'era nei suoi confronti. Noi, per esempio, ci ricordiamo come tifosi del Papu Gomez che non gliela passava mai.
Successivamente si sono liberati spazi, lui è cresciuto fisicamente, perché tra il primo Gosens e il Gosens dei grandi numeri ci sono un'abbondante decina di muscoli in più, ed è un giocatore che quando è in fiducia, e quando è comunque in fiducia non solo nella squadra ma anche nelle sue condizioni, ha dimostrato grandi cose. Va detto, e io lo ribadisco mettendo le mani avanti, gli schemi di mister Gasperini chiedono poche cose ma fatte bene, quindi non so e non ti so dire, e credo che sia molto complicato saperlo se stiamo parlando di un giocatore totale. Per esempio la fase difensiva io francamente non te la so descrivere, perché ha fatto degli interventi magari inseguendo sulla fascia, che però io in anni non l'ho mai visto tenere una linea del fuorigioco, perché non ce l'abbiamo, fare una scalata, quindi quelli lì sono sempre poi quegli elementi che quando vai nelle squadre che richiedono completezza non ci sono, poi ti dicono che gli hai venduto un bidone. Sicuramente il contributo offensivo del giocatore Non si discute. non si discute. Bisogna capire questo infortunio, perché anche per noi questo infortunio è un mistero, però reintegrato al 100% è indubbiamente un grandissimo colpo. Quindi se tu dovessi identificare, diciamo così, per i tifosi interisti, quello che può essere un difetto sul quale magari dovrebbe lavorare, quale può essere? Io penso che sia la fase difensiva, ma non perché ha un difetto, ma perché comunque Gasperini ha una fase difensiva che di fatto non è una fase difensiva, ma è una fase solo di aggressione, quindi tatticamente magari le conoscenze difensive non sono così sviluppate come si può magari richiedere in un club come l'Inter, dove credo che i requisiti di base siano saper fare un po' tutto e poi ti specializzi. Poi logicamente se verrà impiegato come quinto non dovrebbero esserci grandi problemi, perché comunque con delle differenze Inzaghi e Gasperini quantomeno sul come si occupa il campo grosso modo la pensano allo stesso modo, quindi io credo che non dovrebbero avere problemi, a meno che ovviamente non si ipotizzino magari delle difese a 4, allora lì più che critiche sono dei dubbi, perché non te lo so dire, però effettivamente il ragazzo le capacità per adattarsi ce le ha, però ci vorrebbe magari del tempo, Chiaro. una cosa Sì, un sì, sì. attimino più complessa, ecco. Assolutamente. Quindi diciamo che, l'incognita, come abbiamo detto spesso anche noi in questi giorni, più che altro è l'aspetto fisico nell'immediato, perché altrimenti nel contesto Inter, non so tu, ma credo che il passaggio sia anche abbastanza agevole da quella che è anche l'impostazione tattica che ha avuto, nell'Atalanta. E poi anche, permettimi questa un attimo divago un attimo, però anche Dumfries nell'Inter dall'altro lato può essere per certi versi un giocatore simile, ha attraversato un periodo di ambientamento, di difficoltà, però dicevamo sempre un giocatore che nella sua carriera è riuscito tramite il lavoro a raggiungere grandi risultati. Il percorso di Gosens, da quello che mi dicevi tu, avevo letto anche qualche puntura ogni tanto con Gasperini all'inizio, può essere anche simile da questo punto di vista, quindi. Sì, sì, assolutamente. Guarda, quando ti dico che è arrivato come sconosciuto, è assolutamente arrivato come sconosciuto. Stiamo parlando dei giocatori che lui, Atebo, Castani, che sono arrivati per rimpiazzare la famosa coppia Spinazzola-Conti. Quindi Sì, noi avevamo negli occhi due esterni incredibili e lui ha dovuto un po' adattarsi. Però poi quando il meccanismo è stato recepito è un giocatore che assolutamente tutti devono invidiare, proprio senza ombra di dubbio. L'aspetto dell'infortunio ovviamente è un punto interrogativo, perché ti ripeto, non si sa bene cosa è successo, come è successo, si hanno delle date, l'infortunio, il rientro, forse anticipato, forse no, 10 minuti di partita, si rifà male, però ecco, se l'Inter giustamente fa le visite mediche e lo valuta, chiaro. probabilmente tiene anche conto di prendersi magari questa parte di campionato per riorganizzarlo, per riportarlo ai livelli e poi sfruttarlo a pieno dalla prossima stagione. Io non credo che l'Inter punti su Gosens già direttamente da marzo, per quanto io glielo auguro, però ovviamente sai, ci sono anche dei tempi tecnici di inserimento. Si è palesata l'occasione a un prezzo assolutamente vantaggioso, perché quello va detto, a un prezzo assolutamente concorrenziale, e l'Inter ha fatto benissimo a intervenire.
Vado verso la conclusione, Francesco, chiedendoti da esterno come vedi l'Inter quindi in questo momento e quanto è più forte banalmente con Gosens dentro. L'Inter è indiscutibilmente la squadra più forte del campionato, lo dicono tutti i numeri, tutte le statistiche. È una squadra che ha un organico estremamente bilanciato. Se non arrivano gli attaccanti arrivano i difensori, se non arrivano i difensori arriva qualcun altro. Di conseguenza è una squadra assolutamente temibile. Nel campionato italiano, oggi come oggi, non credo possa avere dei rivali e credo che il percorso le consentirà abbastanza agevolmente di arrivare alla fine del campionato. Saranno interessanti secondo me da esterno le valutazioni che verranno fatte per quanto riguarda l'Europa, dove comunque si applica un'altra tipologia di calcio, dove l'Inter non sta sfigurando, però lo sappiamo, a un certo punto in Europa se vuoi vincere devi giocare in quella maniera là, e noi in Italia sì, ogni tanto ci ha provato l'Atalanta, però non è che va sempre bene, ecco, l'Atalanta le sue imbarcate le ha anche prese in Europa. Quindi sull'aspetto europeo bisogna affrontare il percorso, però per quanto riguarda il campionato italiano assolutamente oggi come oggi non solo è la favorita per distacco di punti, ma anche in termini di gioco per me è quella che oggi è assolutamente la più concreta. E invece chiudendo con l'Atalanta, ti chiedo come la vedi, considerando che con la Juventus che prende Vlahovic, in questo senso la lotta Champions si fa ancora più intensa e anche in ottica scudetto, questa cessione di Gosens vi ha fatto un po' storcere il naso anche per le prospettive di crescita del progetto. Credete che ci sarà un momento in cui l'Atalanta potrà competere effettivamente per lo scudetto, secondo te? Guarda, per quanto riguarda la situazione di oggi dell'Atalanta, noi siamo anche abbastanza tranquilli perché siamo dove siamo senza Gosens e abbiamo un Boga in più. Giocatore che l'Inter sta a Gosens come Boga sta all'Atalanta, cioè è proprio quel giocatore che ti serve, il giocatore col più alto numero di dribbling, e a noi ci serve quello che fa i dribbling. Quindi sì, io credo che e tenendo conto che poi Gasperini pianifica le stagioni per massimizzare i punti nel girone di ritorno, è una battaglia aperta, però francamente non mi vedo svantaggiato, mi vedo abbastanza alla pari con tutti. Anche con la Juventus che va a inserire un giocatore importante, però è sostanzialmente lo stesso discorso che vale per Gosens. Ci sono dei tempi tecnici per poter inserire il giocatore. La Juventus di passi falsi ne ha già fatti, quindi capisci che se ci fossero due sconfitte un po' imprevedibili, dopo puoi anche fare una grande marcia vittoriosa, però i punti da recuperare cominciano a essere tanti. Per quanto riguarda il futuro, io credo che l'Atalanta si stia consolidando. Oggi come oggi molti non la ritengono un top club per via degli ingaggi, però la rosa ci racconta di una squadra che ha nazionali argentini, olandesi, colombiani, due o tre campioni d'Europa, nel senso non è una squadra, secondo me, che deve limitare le proprie ambizioni. È evidente che per vincere un campionato servono anche tutta una serie di elementi, la costanza, la struttura, la convinzione, anche la fortuna, però io credo che di base l'Atalanta possa partecipare quantomeno alla corsa iniziale. Dopo sul lungo obiettivamente ci sono tantissimi fattori, però ipotizzando che oggi abbiamo l'Inter e l'Atalanta con una partita in meno, una sconfitta dell'Inter, una vittoria dell'Atalanta, stiamo parlando di un'Atalanta che ha -6. Ripeto, l'Inter è vistosamente più forte, però con 6 punti di distacco io non posso fare una valutazione e dire quei 6 punti sono irrecuperabili, perché non è assolutamente vero. La fortuna è probabilmente che noi non abbiamo questa ossessione, perché la nostra storia non fa parte della nostra storia comunque, quindi si gioca anche con una maggiore leggerezza. Ovviamente, come dicono tanti, sono le vittorie poi quello che restano, perché al tifoso restano le emozioni, però poi le bacheche vanno anche riempite. Onestamente io sognerei un po' di più magari una Coppa Italia, che mi sembra che per 2 volte siamo arrivati in finale come inizio, diciamo, per costruire, perché poi se vinci ti abitui a vincere. Forse piuttosto che pensare alla cavalcata tipo l'Eister, che per carità può succedere, perché anche lì l'anno scorso ha vinto battendo il Paris Saint-Germain, non è detto, però secondo me ci sono obiettivi in ordine più fattibili. La stessa Europa League
ci fossero un paio di incroci favorevoli, ipotizziamo un Borussia Dortmund che va a scagliarsi contro un Barcellona, l'abbiamo visto, ti può portare effettivamente a arrivare alle ultime 4 partite anche in maniera abbastanza fattibile. Dopo te la giochi. Dopo è la magia dell'Europa dove, dove Esatto. tutto può succedere, ma questa Atalanta sicuramente ha dimostrato che effettivamente tutto può conquistare anche da questo punto di vista, soprattutto con uno stile di gioco anche molto molto europeo. Francesco Simoncini, io ti ringrazio tanto per essere stato Grazie qui a con noi, voi. per averci portato la tua competenza nel mondo Atalanta, Otis 1907. Ricordo che lascio qui sotto i riferimenti per seguire tutti i canali, per rimanere sempre aggiornati sul mondo Atalanta. Vi ringrazio per averci seguito fino a questo punto, vi ricordo di iscrivervi al canale se non lo avete ancora fatto e se volete tramite gli abbonamenti che trovate qui sotto potete sostenere il nostro progetto. Come al solito, tra l'altro, se ci avete seguito fino a questo punto fatecelo sapere con i cuori nerazzurri nei commenti. Vi aspettiamo nei commenti e ci vediamo in diretta ogni giorno alle 19:30.